proseguendo nel tempo, questo è il percorso estetico, ma proseguendo nel tempo arriviamo al gruppo zero. Arriviamo al gruppo zero e quindi arriviamo a Piene, arriviamo ai grandi maestri che stesero la sua poetica originaria, che se non ho capito male non videro lui cercare il gruppo zero, ma videro il gruppo zero cercare il maestro Bertin. Il a dit que dans les années, non, c'est arrivé le contact avec le groupe zéro, non, de Düsseldorf, non? Oui. Il a dit que n'était pas toi que tu allais à chercher le groupe zéro. Non, mais non. c'est le groupe zéro qui est venu, non, oui. à chercher toi. Oui. Et si tu veux dire comme c'est venu Come è ces choses, avvenuto. C'est-à-dire que, bon, Klein et moi, nous nous connaissions, nous étions voisins de quartier, on habitait chacun une rue parallèle. Et j'ai visité son atelier, il venait chez moi. Et un jour, il m'a dit, écoute, il y a un groupe qui s'est formé à Düsseldorf. Je dois me rendre à Düsseldorf cette semaine chez Ensmack et Otopin. As-tu un texte et des photos à donner? Je vais leur montrer. Alors, j'ai donné un texte qui s'intitulait L'esquisse de la situation picturale du Rouge dans un concept spatial et des photos. Et en allant à Düsseldorf, là-bas, il a montré à Ensmack et Otopin ce texte et ces photos. Et ils ont tout de suite dit, ça correspond parfaitement à ce que nous cherchons, à ce que nous faisons, à notre travail. Nous allons prendre Aubertin dans notre groupe. Allora, Dimmi Gianfranco, il dunque, maestro Bertin dice... L'inizio del suo rapporto con il gruppo zero è questo. Lui era molto amico di Yves Klein, no? Sì. Che è pittore, credo, conosciuto da tutti, no? Direi di sì. Monocromatico, ecco, le sue opere ormai sono soltanto per i grandi musei, no? Ecco, vivevano nello stesso quartiere a Montparnasse, no? Si conoscevano e lavoravano in un certo senso assieme. Un bel giorno Yves Klein, che è da tutti considerato il vero, unico, grande ispiratore del gruppo zero, gli disse che aveva parlato con i 3 fondatori tedeschi del gruppo zero, i quali avevano espresso, no, il desiderio di vedere alcune opere di Bernardo Bertin perché ne avevano sentito parlare. E allora Klein andò da Bertin, si fece dare delle foto di sue opere, si fece dare anche degli scritti suoi, perché il maestro ha scritto tantissimi testi filosofici sulla monocromia e sul colore, no? E li portò a questi fondatori, no, del gruppo zero, i quali furono estremamente interessati, no? E successivamente, no, lo contattarono e gli fecero la proposta, gli chiesero di entrare nel gruppo. E il maestro è stato, oserei dire, il primo straniero, definiamolo così, no, ecco, a entrare nel gruppo zero. Posso fare una domanda a bruciapelo? Mi fai una domanda, no? In un aggettivo, se mi dice cosa ne pensa della Venere blu di Klein. Qu'est-ce que tu penses de la Venere bleue de Klein? In un aggettivo. 2 parole. C'est asphyxiant, pour moi c'est la mort. Pour moi c'est la mort. C'est asphyxiant, pour moi c'est la mort. Dans le bleu du ciel, Klein c'était le bleu du ciel, comme pour Goethe, le bleu c'était le ciel, on ne peut pas respirer. C'est absolument impossible de respirer dans l'atmosphère. Alors que moi, je voulais faire quelque chose de vivant, je voulais faire quelque chose qui soit vivant, oui, qui évoque le sang, qui évoque la chaleur, l'amour, le feu dont tout le monde a besoin. Le feu, c'est à l'origine de toute la civilisation humaine. Sans le feu, on n'aurait pas la tête qu'on a aujourd'hui. On n'aurait pas tout le développement des armes, des choses comme ça, que petit à petit, grâce au feu, on a obtenu. Le feu, c'est essentiel pour l'évolution de la race humaine. En 2 paroles, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie. Le feu, c'est la vie. Le rouge, c'est la vie. Le bleu, non. Pour moi, ça ne va pas du tout. Allora, non è molto confortante l'opinione sulla Venere blu. Va bene perché uguale. Mi viene in mente al maestro, d'altronde ognuno ha le sue opinioni, in 2 parole ho detto c'est la morte, ho detto è la morte. C'est asfixiant. Perché è asfissiante, no? Anche perché il blu di Klein è blu
è blu del cielo, è blu Sì. dell'immenso, è blu, diciamo, degli spazi Oui, inter... c'est le bleu sans nuages, sans oiseaux. Ecco. C'est le bleu vraiment qu'a vu Gagarine, le premier cosmonaute. È il blu che forse... Là, on ne peut pas vivre È il là-dedans. blu che ha visto L'unico blu Gagarin hanno- dallo spazio. che dici. in natura hanno Sì. visto gli astronauti quando sono andati per le prime volte negli spazi, perché la Terra addirittura è blu vista da Sì, queste oui, distanze. sì, no? sì. L'unica è quello. E quindi è E non deve venire, non deve venire non utilizzato doveva mai venire utilizzato per queste realizzare la cose. Venere blu. On ne peut pas respirer Perché dans è ce un bleu-là. soffocare come concetto, no? Ecco, l'essere, pertanto farlo morire è la morte.